Cari amici, sapete che in Turchia usiamo tante parole italiane. Come dite in turco, salsa. Salcia. Salcia. Quindi una salsa di pomodoro. Esatto. Tomate e salcia. Che cos'è? Una siringa. Siringa. Come si dice in turco, cicca. Ciclet. Ciclet. Yes. Questa parola in realtà non si usa in tutte le regioni. Ci sono delle regioni che dicono cingomma. Alcune regioni dicono mastica. Oh, mastica, mastica. Mastica, mastica. Cararararararara.